Poggio con garbo il cappello, sguaino con grazia la spada, lascio cadere il mantello con riscoso e mangrada. Sì, è vero, voi venivate tutte le estate avvergerate. Rossani Gorecorte si chiamava allora Maddalena. Ero preziosa allora? Oh sì, come la luna piena. I vicoli erano voi, la notte era di raso, mio Dio, non si vedeva lontano. Più del naso! Io sarò il tuo genio e tu la mia bellezza. La lettera invece che lei aspetta al più presto, io non riuscirei mai a scriverla. Ne so. L'amore ha preso gli altri che cresce, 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 cresce. Potete dire a Pioca Romagna. Perché? Il reggimento degli segni è Quartella. Raggiuncete, qua. Per la guerra? Per la guerra. Mi resta una notte di nozze da venire. Perché sei qui? Perché? Ho due morti da vendicare! Cristiano e la mia felicità! Capitano, fuori! Commissi dei Gostiunia! Jovez o teicine in galiostiunia! L'acqua gallina! Grazie!